Non moriremo saltando dalla scogliera. Ma se succedesse? No, non moriremo. Vuoi scommettere? Va bene, quanto ci scommetti? Scommetto cinque euro. Va bene, guardami. Ah, oh. Stai bene? Sei vivo? Ho rotto la gamba. Non sei morto, hai vinto. Ti devo cinque euro. Sì, grazie. Chiamo l'ambulanza? Sì, presto. Mi fa male.